Controversa, ma non dè tutto in sensata Senza Bevi un bicicletta Nella teoria della fine che è tutto Qualcosa che sta in diretta Qualcosa che sta in diretta La registra, no? Sì, sto registrando Nella notte Quello che accade I sogni sotto il corpo Correranno via Il futuro lo sente Qualcosa di nuovo ci attenderà Nell'avventura che dopo la fine Di questa avventura poterà Sempre più vicino alla fine Ma sempre meno distanti all'inizio Questa fine è nuova poterà Ma mi chiedo cosa che trà Sento ancora nel l'aria Ma sempre più vicino alla fine Sento ancora nel l'aria Ma sempre più vicino alla fine Ma sempre più vicino alla fine Torni con te me, mi ha vantito da lui, se fai la mia, se con casa non è tosata, se fai la mia, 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 se la mia realtà, non se devi usare tutto, non c'è niente, può cambiare, può cambiare, manco cosa il cambio è successo, hai una volta la sua, ma se mai ave lui mi ha chiesto, faremo le testo, mi rimane, mi rimane, ma il mio cuore è il suo possessore, la sua storia è sorrida, con un sacco di panfetta e basta, sfomerò il sangue in verità, non so più dove andare, neanche cosa chiedere, il suo vento è al final, dove arriva l'oscurità, e se quel che cerco non si troverà, andò io. Su, su, su dai ragazzi, mi sento un parola per la grande qui, non è che siano gli ultimi 10 bisogni, ma questa cosa come? Tonto dai, beh, tu dovevi cambiare? Beh, io... Vabbè, voi ti assicuro ai capelli, e queste qua me le tengo io. Ok. Ti devi... Vuoi cambiare outfit? io sicuramente si ok e dai anche io vorrei chiamare outfit outfit no no ok allora chiamare outfit se mi chiamare outfit beh sarà io se non ho collato è una roba vuoi chiamare outfit ma non è direi che non è io ho visto che è facciato la fame che è facciato la mia se alimenta anzi dai scegliamola allora allora e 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 ma e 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